I miei agenti e io ti siamo grati per l'avuto. I miei agenti e io ti siamo grati per l'avuto. I miei agenti e io ti siamo grati per l'avuto. I miei agenti e io ti siamo grati per l'avuto. I miei agenti e io ti siamo grati per l'avuto. I miei agenti e io ti siamo grati per l'avuto. I miei agenti e io ti siamo grati per l'avuto. I miei agenti e io ti siamo grati per l'avuto. I miei agenti e io ti siamo grati per l'avuto. Grazie. Abbiamo finito. E io ti siamo grati per l'avuto. E io ti siamo grati per l'avuto. Pensavo fossi meglio. Spontellatela! Abbiamo fatto. Uno scontro all'ultimo sangue? Fatti sotto, tesoro. Vediamo chi ne esce vivo. Chi è con me? Un'altra cosa. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. Grazie per aver tolto un pericoloso criminale dalle strade, Mistrae. Grazie per aver guardato il video. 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 Grazie. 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 Grazie.